Nooo, sopravvivenza Titan, dai, non mi fate scegliere manco il Titan, non fate ridi Oh, quello chi è che fa il nuclearone, Hazard? Hazard, perché hai fatto il nuclearone così? Sei un grande, voglio che tu sappia che io credo che tu sei un grande Ma che sta succedendo? Sto andando di strano, o state facendo le piffe voi? Che succede? Ragazzi, io a cattone, io sparavo con un colpo e distruggevo i Titan Non lo so, io non ho fatto niente, vi giuro Riproviamo, riproviamo Riproviamo Riproviamo, no, aspetta un attimo, però Hazard si è espulso, ha fatto il nuclearone così, senza motivo Dai, venite qua, venite qua, non mi sparate, sono a cattone Fermo, fermo un attimo, Yoshi, fermo, Yoshi Fermi, cazzo, fermi Ah, vaffanculo, lo vogliamo vedere se funziona, se distruggo con una botta e c'ho qualcosa oppure no? Dai, vai, uccido No? No, vedi, sono normale, Yoshi Perché il primo si deve uccidere? Eh non lo so, due non uccisi, tre con, quattro con colpo, non lo so perché Ah, cattone in città, dovete hai comprato, cattone? È forte, oh Cattone in città, cattone in città Sì, no, mi sei affiato con quel cannone arc No, mi hai preso, guarda Queste non sono le mie mag, no, tu mi hai preso Cattone in città Cattone in città Cattone in città Dov'è comprato l'acqua? Sì, sì, vabbè, vabbè Che cazzo è successo? Hazard, ma tu hai fatto l'espulsione per errore Ma non sono fatto niente, non avevo toccato niente Eh, io lo sto a registrare poi ragazzi, ve lo faccio rivedere Ok, io, boom, hai incopito e mi sto saltato per aria Dai, distruggete quel Titan, su Dai, Ever, dagli una botta Bravo, così Dai, Sky, fagli il culo Occhio che ce n'è uno dietro Gosto Che sta passata indietro, costa indietreggio, indietreggio, ce l'hai, ti viene da dietro Qui c'è stanno i piloti del merda Occhio a Titan Dai, che siamo in passaggio Chi sa, già lo so che la perdi, è maledetto Vai, fallo fuori, fallo fuori con tutte le armi che hai Così Basta Questo è il nuovo hashtag C'è il massimo contro Adesso però avrai un piccolo terretti Ma che cazzo stai? Stai fondando la mappa è da full vita Oh Mister Frag Eh Grande Frag Dai, uccidilo Che cazzo stai? Occhio, osco Oh, ghost Occhio maledetto Non ti fa distrugge Dai, cazzo Butta giù per file Nooo Così Così mi piace Sì Il vecchio Devil Nero Valla a prendere, valla a prendere Guarda quando lezzi È nato proprio troppo presto Sto cazzo che sca... Ce l'hai dietro E dai che tiri il fumo elettrico a buffo Guarda questo mi perde il round Mi perde il round Vai lontano, vai lontano Mi perde il round Adesso esce da dietro, guarda eh Bravo Occhio, occhio Non caderlo Qui cazzo Ancora siete qua che combattessi Hai capito come? Gne la fa, ghost o non gne la fa? Eh O te fai prega ghost Via Via di qui Valla a prendere che sei più veloce Non capisci niente Vai che è terrorizzato Passaglie le spalle Bravo Alla sua sinistra Bravo, alla sua sinistra Così Eccolo la Vai col classerone Così Via, via adesso Ma dai però questo fumo elettrico lo sai spreca sempre Attento lo sa che esci da qui Lo sa che esci da qui Ti sta aspettando No, no, no Sta indietro, sta indietro Sta indietro, sta indietro Sai che lo vinciamo noi Mi cae più da luce Vai, vai indietro, vai indietro Vai indietro, vai indietro Non andare, non andare, frago Stando frago Bravo, bravo Aspetta Non ti spelle Che sta... No, sta a finire il tempo Eh... Mancavano tre secondi alla fine del tempo Eh... Tanti poi dovevamo lo stesso Aveva più vita di me Allora vabbè Eh... Però aveva la sua vita Mi ha fatto fuori il mezzo Oh, siamo sei contro cinque eh Che tida C'è capitato C'è capitato C'è capitato C'è capitato Quello laggiù si mangia due classneroni Eh... Che caos Vai, vai, vai Vai, vai Chi è tipo frizzato da noi? Chi è tipo frizzato da noi? Ma scusame, ma... Denti che l'hanno nel nuclear di fuori No, ma avevo la vita piena Ma come ha fatto per un colpo? Eh... Ecco... Ma... Ma sta storia Sai quante volte la ridice? Ma perché è successo una volta a me? Ma adesso... F***a Ma stavo facendo fuori quello lì Quanto di video ricco? No, ma è l'ho No, ma è l'ho No, ma... No stavo facendo No, ma è l'ho Lo stavo facendo Serie La arte Trazione Unico third Una Icai Unico Dottie Dottie ma ci può caricare il caffè, dai che non ne ha buon build nooo, c'è un banana vieni che ho posto da due, dal mio vivo, banana, vieni cazzo vieni, vieni, vieni vieni, vieni vieni, vieni, vieni però vi penso, dai, davvero vai Sky, fallo nero vai Sky, fallo nero, così Sky vai così Sky martellalo vai Sky, martellalo così sì, con quel cannone Arche, vieni, vieni vai Sky, vai, vai gli addosso quello ce l'abbiamo, così Sky, sei un grande il bersaglio è attaccato da Titan alle Arche dai che è andato Ghost è morto, è morto, via lascialo, lascialo friggere nel suo olio coddio con chi sta banana, maledetto abbiamo vinto il banana no no, con me devi stare oh, sei contro sei ragazzi come ai vecchi tempi devi andare via Farina, va aspetta Farina, ma andai agli cani in modo da che tre bananesi quello lì non l'altro sono andato a fishare e non l'abbiamo aiutato no, ma è arrivato banana esci quello lì 5.000 di versione pur che è malato non c'è il bagno nel bosco oh, ti ho disfittimato oh, ti ho disfittimato ah, dai ah, dai è che l'oschiproni per lo sparo il cino va in allarme siamo sotto attacco di Titan, multi osti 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 vince moto andiamo al riparo allarme Minaccia multipla all'attacco Finché in quanti, dietro Appa culo, mi ero incastrato nel niente Perciò tutta la vita per lì Sì E mi dispiace figliolo Un'asperiandato Io vi qui Deriviglio nello scanto Ah, sì Sì, Yoshi, sì! Non mi dite che sono uno contro cinque, non me lo dite anche se è vero, non me lo dite, non me dite che sono uno contro cinque perché veramente se sono rimasto io da solo contro cinque mi cazzo, no, non me lo dite! Ciao, ciao, prima me ne porto appresso un altro paio. Vieni a prendermi, vieni a prendermi. Se facciamano ragazzi tutti soccatori. Vabbè ma cinque contro uno dai ma avete lasciato cinque contro uno. Ma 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 ma. Sì, va bene che c'ho l'acqua, ma cavolo. Oh, buona è partita, è cominciata questa partita, io ogni colpo ne ammazzavo uno. C'è credi? Con un colpo. Con un colpo ho finito un colpo. Oh, e di chi era sto missile che mi è arrivato? Sì, io. La bomba immensa, chi era? Mi ha levato tutta l'energia con una botta sola, senza levammeli sputti. Sei proprio in sotto sei, eh. Ho ucciso Federico. Allarme, siamo sotto attacco di Takamu. Ahah, vado in giro, forse mi conviene. Allarme, scusate un po'. Guardate un po' che cos'ho per voi. Lei avete con quel cannone arc, pippa. Allarme, scusate un po' che cos'ho per voi. Oh, io. Levi il nero. No, no, vai. Perché ti levi? Problemi hai? Finchia, tutti che se ne viscono. Sono in vantaggio. Non farli vincere. Chi è che entra adesso, Rino? Abbiamo perso il drone. Non cito... Deliveri. Io ho recuperato un po' invece, guarda qua. Oh, ma che cazzo, banana tu sei, che parola. Eh, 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 eh. Ma perché è stato imbarato un po'? Camina, camina. No, se fai mola vu, che succede qua? Niente. L'importante è che tu sappia tirare i punti. Ma sto imbarando? Non lo so. Fa vedere come si tiene un punto. Ciao. Perché? Imbarato. Non muore, scusate. Ma infatti, ma come è con il colpo solo? Ma hai ucciso, dai. Ma senza, ma è già successo anche prima con Federico. Anche con me. Ma che fai? Dallarme, livello pericolato. Iiii, ma siamo a te, io qua. Con me, anche con me che tipo di fai. Dallarme, livello pericolato. Per la seconda voltri. Caetano alleato a terra. No, tu non te ne vai da qui, bello. Maledetto. Sessione annullata con effetto immediato. Vedremo. Ah, we love. Dai, ancora sto qua, porco. Bottle, che devo buttare una bottola in testa.